Clementino! Fammi capire! Tu mi devi aiutare! Io devo conquistare la donna della mia vita. Sono anni che ci provo, non ci riesco. E va bene, non ti preoccupare. La conquistiamo con una canzone d'amore. Tu lo sai come mi chiamano, no? Clementino Iena, il numero uno. A fare le rime come me non c'è nessuno. Ma sai come mi chiamano? Come ti chiamano? E' un suo scarrafone, ma c'è solo con il cappone. Ah, perfetto. Bravo, bravo. Allora, come stai messo col freestyle? Sono più forte che la frittata. Ah, frittata. O freestyle, capito? Notte che nascondo i colori dietro le stelle. Riempio le valigie di momenti insieme. Le volte che noi ridevamo a crepapelle. Pensare di nuovo al passato non conviene. Capito? Dici una cosa... Ci provo, ci provo. Ci posso riuscire? Tu per me sei una missione, ma sotto al tuo bacconio mi sento un gran coglione. Ci sta, però l'ha fatta. Cioè, ce l'hai la rima. Va bene, va bene, perfetto. Allora, come stai messo con i beatbox? Ma che è questo beatbull? No beatbull. O beatbox. Ma ne fai... Hai capito? Vedi, vedi, funziona. Una cosa che funziona bene. Ci devo provare io. Prova, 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 vai. No, fra, fare un gonfietto. Pare che dobbiamo gonfiare il pallone. No, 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 così. No, vabbè, comunque, proviamoci, proviamoci. Andiamo, andiamo. Andiamo, andiamo. Dov'è? Di là? Si, abita qua. Come la devo chiamare? Allora la devi chiamare con una voce... Aspetta, mettete qua, mettete qua. La devi chiamare con una voce sensuale. Vai. Monica! Oh, è me il cheese. Monica! Monica! Ma che è tutto sul bottello? Ciao! Eh? C'è un uomo qui che ti vuole! Pa, basta un secchio d'acqua! No, aspetta, non sono io. E chi stucca? Pa, basta pure un bicchiere d'acqua! Monica! Monica! Io sono qui per colpirti! Eh, pure io vorrei colpirti! Non c'è una pietra qua sopra! Non fa due metri più piedi! No, ma per colpirti a cuore! E io per colpirti in fronte! Uè, sono una ragazza all'antica! A me mi piacciono i corteggiamenti lunghi! Perché sono una bambola! Ma io pure io sono un romantico! Guardi chi ti ho portato! Si è portata una scema! Ma come una scema? Io sono Clementino! E si scema Seriamatina! Ma che significa? Ma che applaudite? Ma ti posso dire una cosa? Ma come hai fatto a innamorarti di lei? Mi sono innamorata della sua dolcezza! Ah, figuriamoci quando sta nervoso! Uè, lui va qua sotto! E' da spannare i panno! Ora! Ora è il momento! E' da spannare i panno! Ora è il momento! Ma perché? Che c'entra? Comparino, va qua qua! Eppure si in Montveglia giù! Eppure si sta facendo RAUV! No, RAUV, non è VEG! Parlo che stai vicino! Ma parlo GGGGino! Ma che c'è zecchio GGG! Si ha rubato la tua panna che neve per me! Si ha rubato la tua panna che neve per me! Si ha rubato la tua panna che neve per me! Bravo, bravo, bravo! Dinta sta capa tengo il pensiero a te! Dinta sta sa che tengo una panciera per te! Ma quale panciera? Aspet, me lo vedo io! Aspetta Sei pronto? Eh, vadovi a me I suoi belli sono a bambola Ma ho scelto che vi faccio capo e capo come una carambola E' vero, su all'antica, su una tarazza Ma su un buriato, vi voglio che la mazza Imparo Imparo come si fanno Le menti noie Non è meglio far biffire Calmi noi Calmi